Oggi abbiamo dovuto aspettare un bel po' per fare la prima recensione perché c'è stata tutta la trafila degli inediti fuori Blue Phoenix, meritato insomma, non avevo dubbi, non perché non sia bravo, lo è molto, però secondo me gli hanno fatto fare scelte sbagliate e via dicendo. Comunque invece scelta che sulla carta sembra azzeccata quella del brano per My Drama di Notti, cioè da come viene raccontata dal vlog iniziale eccetera, però Manuel ha ragione quando dice che offusca, è sempre lì, è sempre in questo mood, non lo so, lei canta tra l'altro in una scala completamente diversa da Sfera, che lui è più forzato, tra l'altro Sfera stona tutto, cioè se non fosse per il lavoro dei producer proprio sarebbe un prodottino da dilettantistico, quindi con lei possiamo ascoltare la versione corretta dei pezzi che sono hit, però paradossalmente quello sporcare di Sfera funziona, cioè lei in questa occasione mi è sembrata più proxata di quello che poi effettivamente ha fatto, mi è piaciuto ad esempio quando ha fatto i vocalizzi, mi è piaciuta moltissimo, però oggi non mi è esplosa, non lo so, non so che dire, mi è sembrata una performance che a questo punto della competizione, cioè lei per carità, cliccatissima, finisce adesso la carriera a Strava, anche Vieni con me che è una canzonetta leggera, forse per l'estate, c'è un ritornello che ti entra in testa, Cornici Bianchi a me è piaciuta moltissimo, proprio la rappresenta, però dire che questo brano la rappresenta così tanto, non lo so, è una canzone molto sperimentale, per chi è fan magari di un artista, però a questo punto della competizione, non lo so, forse volevo qualcosa che la valorizzasse davvero, appieno, perché non l'ho sentita poi così valorizzata in questo caso, cioè brava, ma cazzo siamo quasi alla finale, mancano pochissime puntate, secondo me deve fare dei brani più potenti, dove lei può dimostrare al 100% non solo la sua commerciabilità e il fatto che è molto fluida e che canta le melodie in maniera limpida, ma bensì che può esplodere, stasera non mi è esplosa, tutto qua.